Ti devo raccontare la mia storia, come i miei genitori hanno lasciato l'Algeria, per che motivo? No, allora, in 76 c'era questa guerra Algeria-Marocco per questo fiume che si chiamava Polisario e noi non potevamo stare ancora in Algeria perché eravamo già francese, come l'Algeria era francese, potevamo stare, ma il fatto che il quartiere, diciamo il paesino dove abitavamo sul mare, erano tutti marocchini, erano tutti partiti, ci siamo trovati quasi da soli, come avevamo i documenti francesi, siamo arrivati in Francia. In Francia è stato bello, Ma perché avevate i documenti francesi? perché l'Algeria, quando i miei genitori sono nati in Algeria, l'Algeria era francese. E quindi Io nascevi che avevi già il passaporto francese. sì, E vi siete spostati in Francia per sentirvi più parte della vostra comunità perché i prima vostri vicini se n'erano andati. anche, e poi il fatto che avevamo i documenti francesi, siamo stati rapatriati dalla Francia. Che difficoltà finanziarie, di lavoro? Difficoltà che avevamo in Algeria, nessuna difficoltà finanziaria, il lavoro, era solo perché ci siamo sentiti da soli dopo. Perché tutti se ne stavano andando in Francia. Andavano in Marocco perché l'Algeria li ha buttati fuori i marocchini. Per via dei conflitti che c'erano. Sì, e tutti i marocchini sono stati espulsi. E quindi dopo avete pensato di andare in Francia. Eh sì, il fatto che non avevamo i documenti marocchini, andare in Marocco non ci aspettava niente, invece la Francia, il fatto che avevamo già di nazionalità francese, la Francia ci ha aiutato, avevamo tutto. Quindi è stata un'esperienza positiva alla fine. Molto positiva. Cioè ti Molto. sei sentita come immigrante, espatriata, arrivare in Francia, ti sei sentita Subito francese. accettata a casa e avevamo anche di più di quello che avevamo, anche se stavamo bene in Algeria, siamo stati molto molto bene in Francia. Bene. E, mm, e invece quando sei lasciato la Francia per andare in Svizzera, che sentimento hai avuto? Onesto. Allora, io in Francia è tutta la mia vita, tutti i miei bei ricordi, il mio lavoro, le mie scuole, i miei amici, la mia famiglia, è tutto per me la Francia. E poi la Svizzera non è che la conoscevo e quando ho conosciuto il tuo papà ho lasciato tutto per il tuo papà. Quindi era una cosa stavolta per amore. Amore, diciamo, sì. E la Svizzera come ti ha accolta? La Svizzera, bene, ho conosciuto delle bellissime amici, una bellissima amicizia ho legato tante amicizie con gente, mi sono sentita subito accettata, mi sono integrata subito e poi è la mia seconda casa, ecco, perché ho conosciuto il tuo papà e ho avuto voi qua, che siete la mia famiglia e per me fa parte della mia vita. Un'al- Bello. Un'altra seconda casa. E beh, quindi ti sembra che cioè, la tua esperienza di migrante è un'esperienza dove tu ti sposti e trovi comunque una buona qualità di vita. Certo, quello e anche dipende dalle persone. C'è persone che vogliono integrarsi, c'è persone no. Invece io mi sono adattata alla Francia come mi sono adattata qui alla Svizzera e poi ti dico la Svizzera per me adesso rappresenta tanto perché ho avuto la mia famiglia, mi sono creata la mia famiglia e fa parte di me. E, e cos'è che volevo chiedere ancora? Secondo il tuo punto di vista personale, ti consideri un immigrante? Se mi considero un immigrante, no, non so Cosa vuol dire per te la parola immigrante? spiegarti, sai che io con l'italiano non so Dillo, tanto. dimmelo in francese. Immigrants, pour moi, c'est ceux qui arrivent, qui n'ont pas de travail, qui doivent chercher un travail, doivent s'intégrer. C'est des immigrés comme ceux qui gardent toujours la même nationalité. Moi, non. Moi, je suis d'origine marocaine, j'arrive en France, je suis française, même si
J'arrive en Suisse, je deviens suisse, donc j'appelle pas ça immigrante, j'appelle ça plus intégré, voilà. Et l'idée que tu as des émigrants qui n'ont pas de travail, qui viennent, ils s'intègrent pas, c'est une idée que tu as eue grâce aux médias ou c'est une idée que tu as eue personnellement en connaissant ces gens, en Moi, connaissant des immigrants? Tu l'as eu en regardant la télé, en non, voyant des films, en lisant le journal? moi, je pense que s'intégrer, c'est une chose qu'on a dentro. Ouais, Una mais cosa- cette idée que tu as des immigrants, tu l'as eu comment? T'as rencontré des immigrants et donc tu t'es faite cette idée qu'ils sont comme ça? Moi, Ou j'ai tu des- l'as eu grâce à la télé, aux médias? non, moi, j'ai connu des immigrés qui sont arrivés avec leur nationalité étrangère et ils ont bavé, ils ont dû chercher du travail et ils ont dû vivre avec l'assistante sociale. Euh, Donc ça n'a pas été c'est grâce à des connaissances. C'est pas une idée que tu t'es faite en lisant les journaux ou en regardant la télé. ah, c'est aux gens que j'ai connus. Non, non, c'est aux gens que j'ai connus. D'accord. Et Tandis qu'est-ce que que penses-tu moi, de... je ne me sens pas immigrante, mais je me sens intégrée, je me sens passe-partout, je me sens... Parce que c'est une chose qu'on a dentro. Et pourtant, tu sais qu'est-ce que ça veut dire, immigrant? Le mot immigrant, qu'est-ce que ça Quand signifie? tu immigres, tu pars d'un pays à l'autre. En fait, les immigrants, c'est des gens qui laissent leur pays pour Et qui trouver une meilleure qualité de vie dans un autre pays. ouais. Donc Donc, moi aussi, à Londres, je peux me considérer immigrante tu parce peux que te... je suis venue dans un autre pays Voilà. et voilà. Et toi aussi, Alors t'es moi, premièrement, partie. je suis partie de l'Algérie. Mes parents, pas moi. Mes parents sont partis de l'Algérie e, e non per cercare una migliore qualità di vita, ma perché erano costretti a lasciare il paese. C'era questo problema tipo, non guerra, di, capisci, per questo polisario, per questi oro, per queste cose qua. Perché lì avevamo tutto, stavamo bene, era più, erano costretti i miei genitori. Invece io venire in Svizzera non sono venuta a cercare né un lavoro né per avere una vita più bella. Però ti Eh, sei stabilita, vale anche per la gente che parte per stabilirsi in un altro certo, posto. ma dico, non sono venuta in Svizzera per migliorare la mia condizione di vita, capisci? Sì, Io sono venuta per amore e i miei genitori sono venuti in Francia non per soldi né per avere una vita migliore, perché è l'unica eh, come via di... perché in Marocco non potevano andare, non avevano nessun documento marocchino e l'unico paese che poteva accoglierli era la Francia. ok. Ecco, E per poi cosa... dire che erano immigrante, ma non sono andati per cercare, come fanno tanti, vanno in America, vanno in Londra, vanno dappertutto per lavoro, per cercare una miglior vita, condizioni di vita. Questo non è stato né il mio caso né il caso dei miei genitori. Secondo te l'immagine che abbiamo degli immigranti nei giornali e in tele è un'immagine positiva, vera, falsa, negativa? Io la vedo negativa, falsa, perché al giorno d'oggi hanno tendenza a generalizzare tutto, perché ci sono immigranti che sono come qua in Svizzera o in Francia, 50 anni, 60 anni, magari non hanno la nazionalità del paese dove vivono, ma sono sempre stati considerati come immigranti, come stranieri, anche se hanno, anche se sono integrati, li considerano sempre come stranieri. Io più una negativa, più un'immagine negativa. Ok, bene, penso che è tutto. Ho risposto bene, amore? Tutto. Sei tutta bella.